Oggi è una giornata importante, lei è già noto, ma ovviamente oggi la presentazione ufficiale alla città di Agrigenti ai tifosi. Ecco, come sarà la nuova Akragas? Lei ha detto due cose molto significative per i tifosi, la Serie B e il comparto giovanile, quindi ecco questi saranno i fulcri sul quale punterà la nuova Akragas. Esatto, il settore giovanile, daremo moltissima importanza al settore giovanile, perché come dicevo prima, non potendo l'Akragas andare in giro a acquistare campioni a fior di milione, bisogna svilupparle, anche perché svilupperemo il nostro potenziale, il loco. Quando riguarda le figure tecniche, questo sarà appunto il Peppino Tirri che si occuperà. Io ho rafforzato Peppino Tirri per quanto riguarda, dovrà curare l'area tecnica e l'area amministrativa. Sono le due figure che riportano direttamente a me. Lei ha detto che seguirà da lontano l'Akragas, ma appunto per questo ha scelto delle persone di fiducia. Sì, sì, credo che di lasciare l'Akragas nelle buone mani, essendo impossibilitato a seguire l'Akragas perché sono residente all'estero, però con una figura manageriale come Peppino Tirri e una figura amministrativa come Luigi Campoccia, l'Akragas è in buone mani e, ripeto, con una figura gestionale con il presidente Silvio Alessi, l'Akragas è nelle buone mani. Silvia Alessi, riconfermato presidente dell'Akragas, ecco con che spirito si riparte questa nuova macchina organizzativa, cose importanti quelle che ci si prefigge di raggiungere, tra questi la Serie B. Oggi noi abbiamo dei nuovi soci, abbiamo dei nuovi dirigenti, ma abbiamo soprattutto una grande voglia, la grande voglia di continuare questo progetto e regalare alla città di Agrigento veramente ancora dei sogni e dei risultati eccellenti.